Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale YouTube. Oggi esploreremo le affascinanti somiglianze tra l'italiano e lo spagnolo. Queste due lingue romanze condividono una ricca storia linguistica che risale a secoli fa, e anche se possono sembrare diverse a prima vista, esistono numerose connessioni sorprendenti tra di loro. Quindi, immergiamoci in questo emozionante viaggio di confronto linguistico. 1. Origini comuni. L'italiano e lo spagnolo hanno un antenato comune, il latino volgare. Durante l'impero romano, il latino si adattò e divolse in diverse regioni, dando origine a diversi dialetti che alla fine divennero lingue separate. L'italiano e lo spagnolo condividono una grande quantità di vocabolario di origine latina, il che facilita la comprensione tra i parlanti di entrambe le lingue. 2. Pronuncia simile. Una delle somiglianze più evidenti è la pronuncia di molte parole. Ad esempio, in entrambe le lingue, la R si pronuncia in modo vibrante, cioè con un leggero tremolio sulla lingua. Inoltre, la maggior parte delle vocali si pronuncia in modo simile in italiano e spagnolo, rendendo la transizione tra le due lingue piuttosto fluida. 3. Genere e concordanza. Un'altra somiglianza interessante è l'uso del genere e della concordanza in entrambe le lingue. In italiano e spagnolo, i sostantivi hanno genere, maschile o femminile, e numero, singolare o plurale. Inoltre, gli aggettivi devono concordare in genere e numero con i sostantivi che modificano. Questa struttura grammaticale è comune in entrambe le lingue, il che facilita l'apprendimento per chi parla già una di esse. 4. Abbondanza di cognati. I cognati sono parole che assomigliano e hanno significati simili in due lingue diverse. In italiano e spagnolo, ci sono molte parole di questo tipo a causa della loro origine latina. Ad esempio, hotel e hotel sia in italiano che in spagnolo. Ciò significa che chi parla una di queste lingue ha un vantaggio nell'apprendere l'altra. 5. Influenze reciproche. Nel corso della storia, l'italiano e lo spagnolo si sono influenzati reciprocamente. Durante il Rinascimento, l'Italia ha avuto un impatto significativo sulla cultura europea, portando all'adozione di termini italiani nello spagnolo. D'altra parte, lo spagnolo ha influenzato anche l'italiano, specialmente nei settori della musica e della gastronomia. 6. Differenze regionali. Nonostante queste somiglianze, sia l'italiano che lo spagnolo presentano una varietà di dialetti e accenti regionali. Ad esempio, l'italiano del nord suona diverso dall'italiano del sud, e lo stesso accade in Spagna, dove l'accento andaluso differisce da quello castigliano. Queste differenze aggiungono un tocco di diversità linguistica a entrambe le lingue. Conclusioni, in sintesi, l'italiano e lo spagnolo sono due lingue romanze che condividono una ricca storia e numerose similitudini linguistiche. Anche se possono sembrare diverse, le loro origini comuni, la pronuncia simile, l'uso del genere e della concordanza, l'abbondanza di cognati, le influenze reciproche e la diversità regionale rendono queste lingue affascinanti da esplorare e imparare. Quindi, se stai pensando di imparare una nuova lingua, considera l'italiano o lo spagnolo come opzioni entusiasmanti. Grazie per avermi accompagnato in questo viaggio di scoperta linguistica. Se ti è piaciuto questo video, non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti per ulteriori contenuti interessanti. Alla prossima!